Oggi incontreremo Coram. Coram è partner da diversi anni, con loro abbiamo sviluppato diversi progetti e quello che vogliamo far trasmettere al pubblico oggi è semplicemente che queste applicazioni hanno tutta una serie di problematiche, di accorgimenti che sono necessari per poterle gestire. Non ci si può improvvisare nel riscaldamento elettrico, è necessario anche a livello culturale introdurre in questo settore tutta una serie di conoscenze e vogliamo sensibilizzare il mercato a queste innovazioni che vanno gestite col partner giusto. Sono più di 30 anni che mi dedico col mio staff tecnico alla soluzione di problemi legati alla metallurgia delle leghe leggere, in particolare le leghe per fonderia, quindi le leghe per fonderia getti, alluminio silicio e le fonderie per processo invece di laminazione a caldo piuttosto che forgiatura. La parte principale del processo di lavorazione delle leghe leggere è tutto ciò che riguarda la metallurgia allo stato liquido. La metallurgia allo stato liquido delle leghe leggere è una materia molto recente. L'uomo è da pochi anni che lavora l'alluminio, tipo il rame o il ferro sono migliaia di anni, l'alluminio è solo qualche centinaio di anni, per cui ogni giorno c'è una novità. Io personalmente anche come passione mi sono buttato in questo settore e la Coram produce ormai da 25 anni circa forni, impianti per il trattamento metallurgico delle leghe leggere. E la parte principale del nostro fatturato riguarda i forni. I forni hanno una storia che vede come sorgente di energia quasi esclusivamente il gas naturale, in gergo detto il metano. Col metano si è cominciato a trasformare, quindi dallo stato solido allo stato liquido, questi lingotti per poi destinarli a processi di produzione, quindi fusione in gravità, fusione in bassa pressione, fusione in presso colata, cercando di affinare sempre di più quelle che sono le tecniche produttive. Purtroppo i periodi che abbiamo vissuto e che vivremo sono sempre più ostili a ciò che riguarda i costi energetici e la necessità di non stressare il nostro pianeta con prodotti nocivi. Per cui la politica e anche il buon senso hanno voluto che man mano si trasformasse il trasformabile da gas naturale ad elettrico. Qui possiamo vedere i regali natalizi che faremo ai nostri clienti e notiamo subito che quello in fondo è un forno a gas, ovviamente in fase di costruzione, ancora ben lontano dall'essere finito, per poi vedere un forno elettrico, un forno elettrico, un forno elettrico, un forno elettrico, un forno elettrico. Cosa significa? Ormai è chiaro che il mercato, soprattutto nel nostro settore, chiede questo tipo di energia per poter diciamo così riscaldare il proprio processo. In questo caso questo forno che andrà all'estero è praticamente finito, verrà consegnato la settimana prossima e possiamo vedere un po' nel dettaglio quella che è la tecnologia di riscaldo più moderna. Il riscaldatore elettrico, soprattutto qui nella camera pressurizzata, permette una geometria di forno che con altri sistemi di riscaldo tradizionali sia gas che elettrici non sarebbero potuti essere realizzati. Il riscaldo elettrico oggi ci ha permesso di continuare nel nostro iter di produzione, incrementando addirittura il fatturato e ahimè, anche se noi siamo ancora molto affezionati alle nostre macchine a gas, purtroppo abbiamo visto che stanno andando totalmente in disuso. La scelta di andare sul riscaldo elettrico ovviamente è abbastanza impegnativo, in quanto la combustione di gas è molto semplice.
La potenza è praticamente infinita, l'energia è praticamente infinita, basta acquistarla. L'ossigeno poi per creare energia lo troviamo nell'aria, per cui è tutto molto relativamente semplice. Con l'elettricità le cose non stanno in questi termini. Innanzitutto i materiali che ci mette a disposizione il mercato offrivano delle prestazioni discrete, ma a volte non paragonabili a quelle del gas naturale. Di conseguenza abbiamo cominciato ad affrontare i primi progetti, e parliamo di 20 e più anni fa, con materiali relativamente già utilizzati anche nell'ambito anche civile, tramite il cosiddetto filo pieno, cioè resistenze di questo tipo che, sottoposto a una differenza di potenziale, si surriscalda. Vantaggi e svantaggi. Il vantaggio è che è un materiale comunque tipicamente molto semplice, molto economico. Lo svantaggio è che, utilizzato in potenze consone ai nostri processi, va gestito in maniera adeguata, altrimenti questo filo, producendo tanta energia, rischia di danneggiarsi, rischia di fondersi. E fortunatamente già agli albori dei nostri forni riscaldati elettricamente abbiamo conosciuto, dei partner in grado di soddisfare questa esigenza, di limitare questa potenza e sintonizzarla con quelli che erano i nostri sistemi di gestione della temperatura del forno. Quindi si parla di relè statici, questo era il nome che noi utilizzavamo, senza sapere nemmeno cosa fossero. Sapevamo soltanto che quando si doveva limitare potenza, loro c'erano e intervenivano, e l'elemento poteva garantire al nostro processo tutta l'energia che ci potevano dare, senza però arrivare a danneggiarsi. È importante è questa relazione tra i diversi partner coinvolti, non solo chi fa l'unità di potenza o il costruttore di forni, ma in alcuni casi anche il costruttore di resistenze. Ovviamente i tempi cambiano e le esigenze diventano sempre più stringenti per quanto riguarda la performance dei forni, e non dimentichiamoci anche dell'aspetto metallurgico. L'alluminio è un materiale estremamente ossidabile e allo stato liquido porta in soluzione tutti i metalli presenti, sulla Terra. Pertanto la metallurgia unita alla necessità di avere riscaldo elettrico ci hanno spinti a trovare dei partner sempre più sofisticati che ci potevano proporre questo filo in un formato diverso da quello che era un filo. Infatti sembra non c'entrare nulla quello con questo, in realtà è la stessa cosa, sviluppato in lunghezza tale da poter essere introdotto ad esempio in questi tubi di ceramica per entrare direttamente in un bagno di alluminio liquido. Fantastico! A questo punto cominciavamo a miscelare quello che è un rispetto estremo della metallurgia delle leghe leggere, riscaldando a bassa temperatura, grazie a delle tecnologie nuove, queste ceramiche avanzate. Questo deriva direttamente dagli studi delle piastrelle dello shuttle, per dire, si chiama di nitruro di silicio, unito a questi pacchetti di riscaldo gestiti sempre da questa elettronica allora poco intelligente ma molto performante sotto il punto di vista della potenza. Il mondo ovviamente ci chiede sempre di più, la potenza del filo resistivo non è più sufficiente, arriviamo a quelle che sono le sorgenti di energia elettrica più performanti. In questo caso un elemento come questo, che si inserisce in una guaina di riscaldo, ha una potenza addirittura doppia rispetto a un elemento in filo pieno, con però un grosso problema peraltro abbastanza sconosciuto ai più,
e che ci vede noi oggi leader fortunatamente a livello europeo nella gestione di questi materiali, che è quello che purtroppo questo tipo di prodotto rispetto a questo ha questa brutta abitudine di cambiare le caratteristiche elettriche in funzione ad esempio della temperatura o della vita. Quindi cosa vuol dire? A freddo questo elemento ha una sua resistenza interna, a caldo ne ha un'altra, come pure questo elemento nuovo ha una resistenza, dopo un anno ne ha un'altra. A questo punto la gestione di questi elementi diventa estremamente complessa, nel senso che io ho bisogno di un gestore della potenza che sia in grado di capire questo elemento in questo specifico momento, in che situazione si trova, e di conseguenza erogare la potenza massima possibile senza danneggiare l'elemento stesso. E anche in questo caso, grazie al nostro partner, la esigenza si è tramutata in realtà. I nuovi nati della gamma Revo ci hanno soddisfatto proprio per l'esigenza di gestire questi elementi, e oggi diciamo che a livello di mercato non ci sono grosse innovazioni. Soffermiamoci un attimo sull'elemento oggi più performante, che è l'elemento in carburo di silicio. Questo è il materiale costituente, è l'elemento resistivo che oggi ha il grado di potenza specifica superiore disponibile sul mercato. Parliamo di circa 15 watt al centimetro quadrato. È il record per quanto riguarda la resistenza elettrica. Questa resistenza elettrica purtroppo ha questi limiti che sono soprattutto derivano dalla sua forma cristallina. Quindi se noi andiamo a prendere questo elemento e lo facciamo anche suonare, vediamo che suona proprio come un cristallo. Se io questo elemento lo dovessi far cadere, io penso che vada in 100 pezzi. Se questo elemento lo dovessi far cadere non succede assolutamente nulla. Quindi è anche intuibile pensare che questa ceramica, sottoposta all'energia elettrica fino a che diventa al calor bianco, potrebbe subire degli stress tali che la spezzano. Il mondo industriale a livello europeo ha visto subito questi problemi di fragilità e di perdita di potenza. Analizziamo adesso entrambi questi problemi. Rottura cosa vuol dire? Vuol dire che l'elemento viene sollecitato in espansione e in compressione in maniera troppo violenta, per cui la ceramica rischia proprio di spezzarsi. A questo punto la strada, le esperienze hanno portato su un cosiddetto soft start. Cosa vuol dire soft start? È un termine inglese che vuol dire partenza dolce. Per cui mentre questo filo pieno, così come pure la lampadina vecchia a filamento di casa, l'accendevamo senza temere che il filo, diventando incandescente in pochi decimi di secondo, si rompesse, questo se lo facciamo diventare incandescente in pochi decimi di secondo si spezza, si spacca. Quindi noi dobbiamo erogare potenza in maniera dosata, quindi in un arco di tempo dobbiamo arrivare alla potenza massima secondo un gradiente di riscaldo. Questa operazione poteva sembrare insormontabile, ma abbiamo superato brillantemente l'ostacolo con le power unit dell'ultima generazione. Oltre a integrare già un soft start già di per sé molto efficace, abbiamo la possibilità anche di integrare quello generato dal nostro PLC per addirittura creare quelli che noi chiamiamo i super soft start, che più che altro servono a salvaguardare questa ceramica, che è ancora più delicata di questa. Il secondo problema che il mondo industriale che si è trovato a dover risolvere è quello appunto del decadimento della potenza, perché man mano che la resistenza di questo elemento aumenta per questioni legate al materiale stesso, a parità di tensione decresce la potenza. A questo punto la strada qual era? Quella di incrementare la tensione. Incrementare la tensione poteva essere possibile un tempo solo avendo un trasformatore elettrico con un primario d'ingresso alimentato diciamo dall'eurotensione con più secondari, in maniera tale da switchare la tensione
in funzione del decadimento della potenza. Operazione apparentemente semplice, ma chi la fa? Noi abbiamo subito approfittato, diciamo, delle power unit più evolute, diciamo, della CD Automation. L'unità RevoC può essere collegata a un software di configurazione in grado di analizzare tutti i dati elettrici del processo e permettere di configurare i parametri necessari per l'utilizzo ottimale delle nostre resistenze a carburo di silicio. Queste resistenze a carburo di silicio hanno la particolarità di variare la propria resistenza con l'età. Questo significa che se non operiamo un controllo adeguato, un controllo particolare dell'elemento, rischiamo di far sì che l'elemento eroghi meno potenza di quella che in effetti necessita. Le unità RevoC hanno un algoritmo particolare in grado di analizzare la resistenza, il valore della resistenza dell'elemento e compensare la tensione in modo lineare per mantenere la potenza pressoché costante. Per noi il RevoC è stato, diciamo così, la perfezione in un sistema che ha messo in campo i migliori materiali presenti sul mercato per avere dal soft start al super soft start, e quello che è il bonus fantastico è quello di avere il cosiddetto feedback V per I. V per I è sempre una regola elettrica dove V per I, la tensione per la corrente, determina la potenza. Quindi quando io ho il feedback in potenza vuol dire che sulla mia power unit imposto una potenza, qui imposto 20 kW e non mi preoccupo più di nulla, perché è la power unit che, interrogando l'elemento, stabilisce qual è la sua resistenza interna e qual è la tensione da applicare al sistema per tenere sempre la costante, che è la potenza. Questa per noi è stata una risorsa inimmaginabile. Nell'esempio che vediamo in questo momento è richiesta una potenza del 20%, la vediamo su questo parametro. Sostanzialmente sono circa 450 watt e abbiamo una resistenza di circa 10 ohm. Adesso andremo a simulare un invecchiamento precoce in questo caso, quindi raddoppieremo la resistenza nel nostro elemento e vedremo che, pur raddoppiando la resistenza, la nostra potenza erogata sarà sempre di 450 watt. Quindi adesso apriamo e aumentiamo la resistenza. Possiamo notare che ad aumento della resistenza, quindi la corrente diminuisce per la legge di Ohm, ma l'unità aumenterà la tensione in modo tale da mantenere sempre costante questi 450 watt che vengono richiesti dal processo. Questo è molto importante perché permette di utilizzare l'elemento riscaldante in carburo di silicio per un tempo molto più lungo rispetto a processi dove necessita di cambiare la presa sul trasformatore, quindi sistemi vecchi con utilizzo di trasformatori multipresa. La vita di un elemento poteva essere calcolata in un anno circa. In questo caso, avendo un controllo lineare, quindi tutta l'escursione della tensione da 200 volt fino a 400 volt, possiamo considerare che l'elemento possa essere utilizzato per più lungo tempo. Uno dei parametri maggiormente richiesti è il computo dell'energia, quindi diciamo che oggi il cliente non si ferma più a volere un forno che funziona bene, termoregola bene, è rispettoso della metallurgia, vuole anche sapere quanto consuma. Abbiamo provato nel passato a trovare sistemi più o meno costosi, più o meno performanti per misurare l'energia, per mettere sempre dentro degli accrocchi nel forno che non sempre hanno funzionato. Oggi vediamo che nelle ultime opzioni proposte, diciamo, con i RevoC abbiamo appunto la funzione del conteggio dell'energia, quindi nel bus di collegamento tra Power Unit e PLC e il sistema acquisizione dei dati. Non abbiamo più la necessità di mettere nullato sul campo, perché la Power Unit, oltre a gestire l'elemento sul campo, quindi
garantirci quelle che sono le nostre performance, ci dice tutto dell'elemento, ci dice la tensione, ci dice la corrente, ci dice tutto e non per ultimo ci dice l'assorbimento, cioè quanta energia ha consumato. Noi prendiamo poi questo valore, lo mettiamo nel nostro software e creiamo delle pagine personalizzabili, ma la funzione di base, cioè l'acquisizione di questo dato, ci viene dato direttamente da un componente che integra al suo interno tutte le funzioni. Tramite il software di configurazione possiamo anche analizzare cosa sta succedendo sul nostro processo, quindi possiamo capire esattamente la regolazione come sta avvenendo. Tramite questo data logger noi abbiamo la possibilità di visualizzare delle variabili di processo selezionabili, resistenza, tensione, corrente, potenza, tutti i parametri che servono per capire se il mio processo sta funzionando in modo corretto. Non solo, abbiamo anche la possibilità di avere un'analisi un pochettino più approfondita dal punto di vista elettrico. Abilitando questa funzione live, noi possiamo vedere esattamente la forma d'onda della corrente che sto applicando al nostro carico. In questo caso stiamo funzionando con un'accensione in angolo di fase, quindi vedo cosa sta succedendo e posso capire se ci sono magari dei problemi di linea, per esempio, quali spike, quali processi che possono andare a influire negativamente sul mio processo. Un altro aspetto importante del software di configurazione è la facilità di impostare i parametri di utilizzo. Sicuramente l'applicativo può essere utilizzato da gente esperta, quale conosce esattamente il processo, esattamente i parametri che deve impostare, ma talvolta anche la persona più esperta si può trovare in difficoltà nel configurare alcuni parametri. Per questo diamo disponibilità di una preconfigurazione dove possiamo decidere che tipologia di carico abbiamo. In questo caso sono resistenze a carburo di silicio, per esempio, quindi resistenze variabili, silicon carbide, e noi proponiamo una preconfigurazione per questo tipo di applicazione. Naturalmente questa configurazione assolverà il 90% delle applicazioni e poi l'utilizzatore finale dovrà aggiustare la tensione operativa e la corrente nominale. Però in linea di massima non si trova davanti 1000 parametri da configurare, ma soltanto quei 2 o 3 parametri che servono realmente per cucire la ricetta nella propria applicazione. Abbiamo visto quanto è importante il rapporto tra partner, però è importante non solo avere un buon prodotto, non solo usare un paniere di prodotti ben combinato, ma è importante il servizio che viene dato, però non sempre il servizio è disponibile. Quindi se io sono a fare un commissioning in Cina, in Antartide, in Sud America, non è che ho sempre il partner a portata di mano. Quindi da qui è la possibilità di collegarsi in remoto alle unità e di rendere effettivamente concreto quello che è l'Industry 4.0. L'Industry 4.0, che è un qualche cosa di estremamente interessante, che ha permesso, diciamo così, a tante aziende di investire, grazie a un vantaggio fiscale, di mettere in azienda degli impianti performanti. L'obiettivo di Industry 4.0 è quello di rendere il prodotto più efficace, quindi ridurre i costi di produzione, ridurre i costi macchina, ridurre i fermi per manutenzione, e tutte queste situazioni potevano avvenire soltanto utilizzando particolari componenti, perché uno dei parametri di Industry 4.0 è teleservice, quindi teleassistenza. Quindi se io ho un forno, per ipotesi, che quando mi va in guasto io non posso vedere il software, non posso vedere nulla, non rientra nei requisiti di Industry 4.0. Ma ovviamente io per fare questo impianto ho bisogno di componentistica che mi supporti in questo tipo di attività. Quindi la comunicazione
è diventata sempre più importante e il fatto di trovarsi ad esempio in cantiere da fare degli avviamenti su impianti anche lontani è molto bello, quasi incredibile. Quindi se io mi posso collegare col mio partner che è sul campo, durante un commissioning posso guidarlo per quanto riguarda la mia parte di prodotto nel ottimizzare la soluzione sul posto, perché può trovare delle condizioni diverse da quelle che aveva preventivato e quindi ha bisogno di un prodotto flessibile che gli permetta di adattarsi alla situazione. Importante è che in questo contesto il partner risponda prontamente, perché la componente è fondamentale, ovviamente non è soltanto, diciamo così, l'hardware che ti permette di fare queste attività, ma è anche il tecnico che poi c'è dall'altra parte del computer e riesce poi a risolvere il problema. In questo contesto non possiamo assolutamente dir nulla, perché i pochi problemi che abbiamo avuto col nostro partner sono sempre stati risolti in maniera molto molto celere. Mi piacerebbe far vedere adesso, e ve lo mostrerà Stefano Colombo, l'utilizzo delle app su smartphone, e non in tutti i contesti è sempre disponibile un PC con un configuratore, o abbiamo personale che non ha il PC della generazione giusta, oppure non c'è la connessione sul posto. Quindi come ovviare tutti questi problemi? Una novità è l'introduzione di una nuova app per la connessione delle unità RevoC a degli smartphone. È disponibile per Android o per iOS. La prerogativa di questa unità è la possibilità di monitorare tutti i parametri del processo senza nessuna connessione fisica con l'apparato, quindi anche senza aprire il quadro elettrico, connettersi all'unità. L'app è in grado di rilevare tutte le unità presenti nel raggio di azione della comunicazione Bluetooth, è in grado di leggere i parametri operativi, i parametri elettrici quali resistenza, tensione, potenza. È possibile fare un'analisi degli assorbimenti, quindi monitor dell'energia consumata durante il processo. È divisa in diverse pagine di configurazione con possibilità di accesso tramite password, dove posso anche controllare l'unità, quindi fare una verifica del corretto funzionamento dell'unità, posso abilitare o disabilitare l'unità, posso anche configurare alcune funzionalità dell'unità. Per esempio posso verificare il tipo d'accensione utilizzata, se è corretta o meno, poi la posso modificare, la posso salvare, posso vedere in modo grafico le variabili di processo. Per esempio in questo caso noi stiamo analizzando la variabile di corrente, la tensione e la potenza, e possiamo vedere se nel funzionamento del nostro sistema ci sono delle variazioni oppure no. In questo caso vediamo che la corrente è scesa, la tensione è salita e la potenza è rimasta costante. Tutti questi dati possono essere salvati, quindi l'app è in grado di leggere tutti i parametri di configurazione dell'unità, memorizzarli ed eventualmente salvarli e spostarli e mandarli a un PC remoto per essere poi caricati nel software di configurazione. Con queste app l'operatore si può interfacciare all'unità, noi possiamo visualizzare quello che succede in quel momento nella sua applicazione e possiamo dare quelli che sono i nostri suggerimenti. Quindi la tecnologia ci permette di offrire un servizio a livello altissimo.